Per vivere le emozioni di questa finale di Coppa c'è un'atmosfera fantastica qui allo stadio Un saluto da Piero Gipardo e da Stefano Nava Calcio d'inizio con il giallo Rossi che batto Totti Totti Tiro respinto ma la palla è ancora in gioco Di nuovo il portiere, non è finita però El Sharawi De Jong Venez Venez Palla in gioco Attenzione, alto il gol Vi vediamo, God and Milan, tutto nasce dal calcio di mano Ha anticipato i difensori, vedendo l'assist del compagno alle spalle del coppiere Nel posto giusto, al momento giusto Il coppiere era stato bravo a salvare il primo Piero Ma l'attaccante si è avventato per primo sulla ribattuta e non gli ha lasciato scambio Stropman Prova a andare, non riesce a bloccare, attenzione Totti Grande risposta Stropman Totti Non la blocca Può crossare C'è il traversone Occhio al tiro E' arrivato dunque il gol del parete Abbiamo una partita equilibrata sulla carta con due spalle che seguono i Valgor Ma se guardiamo le conclusioni in porta non ci direi Hanno concretizzato la superiorità al tiro con questo bel gol Il tiro poteva rimbalzare sul pallo e rientrare in campo Invece si è infilato in red Palla vagando Totti Attenzione Non trattiene, attenzione Conclusione che termina sul fondo De Jong Cinque minuti da recuperare come indica il tabellone del quarto uomo C'è spazio davanti a sé Pericolo Ecco il tiro Ha riconquistato il pallone con un intervento ottimo Occhio alla botta E c'è il gol del Milan E' una bella doppietta Ma troppo spazio Troppo passivo l'atteggiamento della ripresa Come vede la porta La ricerca si ritropone il gol Da un'altra angolazione C'è la planteria per andare Ecco il tiro Palo E non è finita Attenzione De Rossi Cervini I turbe Poteva essere il pallone buono per il pareggio E questa è una grande occasione sprecata E gli lega il gol Oggi con lui in costa non si passa Abbientemente soddisfatto della prestazione di questo giocatore Beh ha poco da... Beness Attenzione Prende Gol Vediamo anche da quest'altra angolazione Splendido Apre di testa Cervini Prova in porta Pericolo Palleggioco E finisce qui Sono dunque i campioni Vincono la finale Hanno giocato una grandissima finale Vinto Merita Tannini Pericolo E finiscono la finale Grazie a tutti.